Facciamo le polpette alla siciliana, il pane macinato, l'acqua fredda nello pane. Ora che è rimontato da cucina, lo metto nella carne macinata, nella carne macinata c'è la tante cheggia d'aglia, ci stai aumentando le spezie, la tante cheggia di sale, l'arimino tutta per la polpette alla cucina, ci metto il pane, l'argile, la tante cheggia, ci metto il formaggio, ora lo vantare. Facciamo 3 oeufs per quanto riguarda viande? 800 g di carne. Le pan per quanto riguarda? 150 g, ho manco. Ora mettiamo il prezzamolo. sono pulpetta la siciliana e anche se ci fare pulpetta pulpetta di grida che si chiamano pulpetta delle povere solo formaggio formaggio e pane ora la fare riposare due ore e poi la maffreire nella padezza che può preparare lo soco quando vuo che lo soco ci metto le pulpetta cala e già fritte c'è cosa l'huile avec de l'aiglio l'anne e la cipolla a l'oigno si treppe e lui ma monosata fina stai fanno fare appena appena colori d'oro amico a tomate pelè la passata no po d'oro pelato non passata di pomodoro un cucchiaino di sale e più un kg di pomodoro pelati togliamo un po d'oro ma ma anche tre va e faccio le pulpetta le palline le preparo perché ora le fritte con la padella e poi quando aggiungo lo soco ci ci metto per 20 minuti e poi facciamo la pasta e mangiamo questo lo facciamo con lo soco ora questo che mi resta le fare fritte con la quando io voglio di di mangiare mille putano e chiedo dentro l'acqua ora che si è caldita è bello caldo ci mettiamo le pulpetta ora che ci sono buoni si è buono si è buono si è buono sono buoni lui che ti ha appreso a fare questo le boulettes si è buono per farlo si è buono ecco ecco quanto tempo hai lasciato le boulettes in la sauce? 20 minuti si è buono è buono sì è buono si sente profumato ci sono lo pensiamo c'è tutte cose le gattoni sono le gattoni le gattoni le gattoni poi le gattoni pezzi lo l'ansia è buono le gattoni abbiamo Cosa speciale, è un formaggio, ci lo mentiste Allora, il ruovino, stop, questo ruovino E come faccia più a me, non è un pecorino, non ha nulla Non si parla, come lo leggo E come se non so, andate E come sa se venga con il thigh E se non si venga, non si venga Non mi piace la vita E se non mipackò la città, non mi ricchi Non mi ricco la grazia, non so Non mi piace la vita, non mi piace la vita Non mi piace la vita Non mi piace la vita Grazie a tutti.